Sono Kiki e vi do il benvenuto sul canale. Nel video di oggi proveremo alcuni prodotti della linea Texture che Green Stuff World mi ha gentilmente inviato da provare. Non perdiamo altro tempo e cominciamo! Ho stampato e dipinto dei soggetti adatti a provare questi prodotti. In questo video ne proveremo 3, ovvero l'effetto sabbia, quello che stiamo vedendo in questo momento, e 2 tipi di fango. Per provare l'effetto sabbia, anche se si tratta di una sabbia da spiaggia, ho stampato una sorta di lapide egizia. Questo perché senza problemi, in un secondo momento, quando il prodotto sarà asciutto, potremo andare ad applicare tutte le variazioni cromatiche del caso. Aprendo il tappo notiamo subito come il prodotto sia morbido e di conseguenza anche facile da applicare. Dato che l'effetto che volevo ottenere non era qualcosa di estremamente preciso, ho deciso di utilizzare un semplice palettino di legno per stenderlo su tutta la superficie alla base. La cosa migliore che si nota di questo prodotto, oltre alla grana molto fine che c'è all'interno, è anche la corposità. In questo modo, nel momento in cui noi andiamo a decidere quale sarà la forma del prodotto quando lo stiamo applicando, sapremo per certo che questa sarà la forma definitiva anche una volta asciugato. Infatti, come vedete, adesso che è asciutto, ha mantenuto la stessa forma che aveva quando era ancora fresco. Per creare le variazioni cromatiche di cui vi parlavo poco fa, ho deciso di utilizzare un altro prodotto Green Stuff, ovvero questi Natural Hair Pigments, che avevamo già visto e approfondito in un altro video. Ve lo lascio qui sotto in descrizione in caso voleste dare un'occhiata. Ne ho utilizzati 2 colori diversi e li ho utilizzati asciutti, semplicemente stendendoli con un pennellino. In questo modo abbiamo creato in modo semplice e veloce delle variazioni cromatiche, pur mantenendo l'effetto polveroso che caratterizza la sabbia. Un'alternativa possibile sarebbe stata anche lo shade, che sarebbe andato a intensificare in modo molto netto tutti i recessi di una superficie così texturizzata. Ma ora passiamo all'effetto fango, per la quale Green Stuff mi ha mandato 2 delle tipologie di fango che hanno a catalogo. Ce n'è anche uno fantastico per creare l'effetto schizzato sulle superfici, vi consiglio di andare a dare un'occhiata. Uno è un fango più freddo a livello cromatico e più secco a livello di stesura, e l'altro, ovvero il fango di palute Swamp Mud, è più morbido a livello di stesura e leggermente più caldo come colore. Ho deciso di utilizzarli abbinati per decorare questo soggetto che ho stampato, ovvero questa tubatura di fogna. Come vedete mi sono aiutata ancora con un palettino. Ovviamente si può stendere anche con un pennello, cosa che io poi farò in un secondo momento, seppur con un pennello vecchio, ma ovviamente non sto nemmeno a dirvelo, andrà lavato benissimo perché questi prodotti rimangono secchi all'interno delle setole, quindi non utilizzate il pennello migliore che avete. Dopo aver steso il fango di palude, che come dicevo risulta un po' più morbido, sono passata a stendere con la punta del pennello anche il fango verde, quello che sulla confezione si chiama Green Mud. Come vedete è visibilmente di un colore leggermente diverso e anche la consistenza proprio nella stesura è diversa, ma secondo me lavorano molto bene insieme perché creano quella sorta di differenza cromatica che ci può essere tra il fango fresco e il fango asciutto. Se il finish fosse completamente opaco si perderebbe un po' di credibilità di questo fango, effetto che comunque potremmo andare a sistemare con del protettivo lucido, ma non dovremo neanche farlo perché come vedete una volta asciutto rimane satinato e quindi ha davvero l'aspetto di fango leggermente umido. A questo punto ho deciso di completare il soggetto andando ad inserire alcune variazioni cromatiche nell'acqua delle lavature per riprendere un po' il colore del fango. In ultimo ho utilizzato la resina con l'apposita torcia UV, sempre di Green Stuff. È un prodotto che avevo già utilizzato in altre occasioni e che in questo caso mi sembrava perfetto, per andare a creare quello strato sottile di acqua e dare un po' più di spessore ad una pozza di acqua che altrimenti sarebbe sembrata irrealistica rispetto a tutto il contorno. Ho steso semplicemente la resina, sempre aiutandomi con il mio amato palettino di legno, e poi sono andata ad asciugarla con la torcia UV. Qualche secondo e la resina è completamente asciutta. In questo modo, andando ad allargare un pochino l'effetto della resina trasparente sui bordi, si sono creati degli effetti tridimensionali che secondo me ci stanno veramente tantissimo.
In ultimo, come ultimissima cosa, ho deciso di rendere un po' più credibile anche l'acqua rendendola lucida, quindi con del semplice protettivo lucido da applicare nelle zone di fango più vicine all'acqua e sul rigagnolo d'acqua stesso. In generale devo dire di essere estremamente soddisfatta della resa di questi prodotti, mi piacciono molto, mi piace come si stendono e come mantengono la forma una volta asciutti. Ci mettono poco ad asciugare e la loro resa finale è davvero convincente. Se li avete provati anche voi, fatemi sapere qui sotto cosa ne pensate. E con questo si conclude anche il video di oggi. Fatemi sapere qui sotto nei commenti se li proverete e quale di questi risultati è il vostro preferito. Nella descrizione trovate i link a questi e altri prodotti consigliati, come anche alcuni video precedenti. Io come sempre vi ringrazio di aver visto il video fino alla fine, vi do appuntamento al prossimo e fino ad allora siate creativi!